86.000 presenze venerdì, 130.000 sabato, 110.000 domenica e anche di lunedì Venezia appare percorsa da decine di migliaia di persone. Da quando è iniziato il 14 febbraio, il Carnevale 2025 si appresta a superare la soglia del 1.000.000 di visitatori. Una mole enorme di persone che, a parte l'intasamento di Rialto durante il primo sabato di festeggiamenti, si è mossa ordinatamente grazie anche al vasto dispiegamento di forze dell'ordine tra sensi unici e doppi sensi di circolazione attraverso le tante iniziative organizzate in città. C'è però anche un altro carnevale, meno ufficiale e più spontaneo, è quello dei residenti. Non una folla di turisti senza maschera che fa il giro di Venezia e torna a casa, ma un corteo di veneziani che ognuno armato di strumenti musicali attraversa parte della città. Noi semplicemente abbiamo organizzato una cosa che parte dal basso e quindi non è nel programma ufficiale, una sfilata di musicisti con trombe, tamburi attraverso la strada nuova, proprio per significare il fatto che noi vorremmo che il carnevale tornasse ad essere più spontaneo, meno costruito. Adesso non mi piace molto, anche perché le persone non si mascherano, c'è una enorme quantità di persone ma non mascherate, cioè lo 0,5% delle persone che io vedo qui intorno si maschera. Quindi proporrei anche che fosse fatto un regolamento proprio comunale che obbligasse i visitatori del Carnevale di Venezia a mascherarsi. Quello organizzato da Venezia.com con la Banda del Rio e ripreso da Gloria Lazzaretti è per certi versi un ritorno allo spirito che tra gli anni 70 e 80, sulla scia di iniziative dei residenti, portò al grande ritorno dei festeggiamenti del Carnevale a Venezia. Una spontaneità oggi inevitabilmente affogata tra le grandi masse turistiche e lo spopolamento della città. È un involucro vuoto perché noi non ci siamo, non ci sono gli abitanti e c'è tutta sta massa di persone che la attraversa in maniera più o meno superficiale, anche perché ultimamente ho visto che il turista colto e preparato evita come la peste Venezia.